Ciao a tutti, benvenuti al mio canale Greedy Web. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale e attivate la campanella così da essere sempre i primi a vedere e commentare i prossimi video. Come anticipato nel video della Sacre, se ve lo siete persi vi metto il link su e giù nell'info box. Oggi faremo la babka. Della babka ho scoperto ne esistono due versioni, una a ciambella e una intrecciata al cioccolato, che è quella che faremo oggi. Questa ricetta me l'ha data una carissima amica di Facebook, Manuela Pontil, una chef conosciutissima nel suo campo, che sa che a me piacciono le cose dolci al cioccolato, e questo è simile all'angelica e l'ho voluta provare. È simile all'angelica ma con una pasta e una farcitura più ricca e va cotta nello stampo da plum cake di 30 cm. Vi metto il link nella descrizione dove trovare l'offerta di questo stampo che mi è arrivato, che ho acquistato la settimana scorsa. Restate come sempre fino alla fine del video per sapere cosa preparerò nel prossimo video e andiamo a iniziare. Per fare la babka intrecciata al cioccolato ci vogliono 260 g di farina con l'indice di forza 260, 260 g di farina 00, 110 g di acqua, 12 g di lievito di birra oppure 3,5 g di lievito, questo qua in grani, 2 uova e un tuorlo, 90 g di zucchero, un cucchiaio di miele, 140 g di burro. Cominciamo attivando il lievito. Mettiamo l'acqua nella ciotola della planetaria, il lievito, lo zucchero e il miele. Per dosare vi consiglio, così di avere sempre le stesse dosi e non sbagliare quando nella ricetta le dosi sono espresse in cucchiai e cucchiaini, di acquistare uno di questi set, così da essere sicuri di dosare sempre allo stesso modo e non sbagliare. Vi metto il link comunque giù di questo set che ho io, così da essere sempre precisi. Aggiungiamo il miele. Questo è un miele di un amico mio apicoltore della zona. Mescoliamo. Mettiamo la pellicola e facciamo riposare 10-15 minuti, così il lievito fa la sua schiumetta e si attiva. Ci vediamo dopo. Mettiamo le due farine nella ciotola della planetaria, battiamo con una forchetta le uova e le aggiungiamo alla farina. Aggiungiamo il pizzico di sale e facciamo lavorare. Quando è ben amalgamata, aggiungiamo il burro morbido, aggiungendolo poco alla volta e facendo incorporare alla pasta di volta in volta il pezzo di burro. Adesso che abbiamo aggiunto tutto il burro, dobbiamo giocare con le velocità per rompere il glutine ed ottenere una pasta bella liscia ed elastica che si stacca dalle pareti della ciotola lasciandola bella pulita. Ricordiamoci che la pasta deve incordarsi al gancio, come vedete è risalita fino a qui. La dobbiamo fare lavorare finché non si attorciglia al gancio, lasciando la ciotola bella pulita. Questa è l'incordatura, la si può fare anche a mano, però ci vuole abbastanza forza, per cui lo facciamo fare alla macchina. Come vedete si attorciglia attorno al gancio, risalendo e lasciando la ciotola pulita. Adesso si può togliere dalla ciotola. Spostiamo la planetaria. Spolveriamo la superficie del tavolo con un po' di farina e togliamo dalla ciotola la pasta. Come vedete è bella elastica, non appiccica. L'incordatura sul tavolo si fa così: giriamo e tiriamo delicatamente verso di noi senza staccarla dal tavolo. La pasta farà il resto del lavoro. Adesso prendiamo una ciotola, la ungiamo con un po' di olio di mais e ci mettiamo l'impasto dentro. Rigiriamolo sull'olio. Mettiamo la pellicola e adesso ci sono due metodi: o preparate e fate riposare tutta la notte in frigo e la mattina dopo la facciamo lievitare fino al raddoppio e poi la utilizziamo. Il secondo è: la prepariamo la mattina e la facciamo lievitare fino al raddoppio fuori dal frigo. Visto il freddo si può mettere anche ci può mettere. Adesso foderiamo lo stampo con la carta forno. Per venire con meno piega possibile, capovolgete lo stampo e modellate la carta forno come quando fate i pacchetti, piegando bene gli angoli. Rigiriamo lo stampo, ci mettiamo la carta dentro e ripassiamo le mani per farla aderire bene. Lo stampo adesso è pronto. Adesso prepariamo la farcia. Ci vogliono 150 g di cioccolato fondente tagliato a pezzettini,
120 g di burro morbido, 20 g di cacao e 200 g di zucchero a velo oppure zucchero semolato. Andiamo a fare sciogliere il cioccolato in un pentolino oppure io lo faccio sciogliere nel microonde. Andiamo a sciogliere il cioccolato. Al cioccolato fuso uniamo il burro morbido e lo facciamo sciogliere. Aggiungiamo lo zucchero a velo e il cacao e mescoliamo bene fino ad ottenere una bella crema morbida e cremosa da spalmare. Spolveriamo di farina la superficie del tavolo, scarvoltiamo la pasta sul tavolo e la stiriamo in un rettangolo di 55 x 40 circa. Ci spalmiamo sopra la farcia che abbiamo preparato prima. Se abbiamo difficoltà, aiutiamoci con un coltello riscaldato con un po' di acqua bollente, viene meglio spalmarla. Adesso rotoliamo dalla parte lunga del rotolo, come faremo con l'angelica. Con un coltello abbastanza tagliente la tagliamo per il lato lungo dividendola a metà e la intrecciamo proprio come facciamo con l'angelica, stando attenti che la parte quella con il cioccolato tagliata sia verso sopra. Pieghiamo in due la treccia e la intrecciamo di nuovo. Prendiamo la trecciona e la mettiamo dentro lo stampo del plum cake foderato. La facciamo lievitare un'ora circa, il tempo che l'impasto, la treccia, arriva fino al bordo. Eccola qui dopo un'ora, infatti è bella gonfia, è arrivata al bordo. Adesso accendiamo il forno a 170 gradi e lo facciamo scaldare. Quando il forno è bello caldo lo inforniamo per 40 minuti, dopodiché abbassiamo a 160 gradi e finiamo la cottura. Una cosa, dentro il forno mettete un foglio di carta forno sulla base del forno in modo che se dovesse colare del cioccolato intorno non si sporca il forno e resta bello pulito. Adesso aspettiamo che si riscaldi il forno e poi andiamo a infornare. A dopo. L'abbiamo tirata fuori dal forno e fatta raffreddare nello stesso stampo e adesso vi faccio vedere la fetta. Ragazzi, è morbidissima, si scioglie in bocca, il cioccolato poi è golosissimo. Volete saperne di più su Manuela che mi ha dato la ricetta? Cercate il suo blog che si chiama La Mercante di Spezie e leggerete le sue avventure da chef, perché è anche stellato, dei suoi incontri con personalità importanti. La Mercante di Spezie, mi raccomando, perché ha delle avventure fantastiche. Allora, vi è piaciuta la ricetta? Fatemelo sapere nei commenti, mandatemi le foto se le fate. Volete sapere cosa preparerò nel prossimo video? Raviolini in brodo alla carne, semplici semplici. Mi raccomando, continuate a seguirmi, iscrivetevi al canale. Un abbraccio, vi aspetto a tutti. Io intanto continuo a mangiarmi la mia babka. Alla prossima! Ciao a tutti!